ancora aggrappato alla vita. Tra noi e la Somalia è venuto il momento del congedo. Il distacco è amichevole, ma pur sempre doloroso. Non si possono facilmente dimenticare 70 anni di storia e domani è l'ultimo giorno della presenza italiana in Africa. Niente nostalgie, ma un po' di malinconia temperata dalla coscienza di aver tanto più dato di quello che abbiamo ricevuto. Ai somali e agli altri africani l'Italia non lascia il ricordo di una potenza coloniale avida e sfruttatrice. Il 1° luglio del 1960 a Mogadiscio viene ammainata la bandiera italiana, dopo 10 anni di mandato fiduciario svolto per conto delle Nazioni Unite. Ed innalzata quella celeste con la stella bianca, simbolo della nascente Repubblica Somala. Nell'Africa della speranza un'altra realtà appare accanto a quella del Senegal di Senghor, dell'Egitto di Nasser, dell'Algeria in lotta contro il dominio coloniale francese.